Ti ho inventato a lungo, madre, come si brama il fiato per campare, come uno storpio anela ogni suo passo. A lungo avrei voluto lambire il tuo sorriso, lasciare le mie impronte sul tuo cuore, addormentarmi dentro il tuo pensare. Ma ti ho inventata, madre, come fa un pazzo creatore, tagliando in pezzi il nome, sperando nell'obietà di un risoluto rebus, perché la donna che era in te, io mai conobbi tutto il tema. E se la morte è un donna fatto, è stato quello di ridarti dimensione, bandendo saldi sogni, fervide emozioni. Allora non ti posso più inventare, madre, sei a fondo nel mio mare, sei roccia sulle cime, sei astro che rischiara, sei verbo sul mio viso. Non ti posso più inventare, madre, ma le mani ancora tese, tremano un ardito mai in memore di te. Applausi Sì, di amore, perché io anche io come mia mamma mi innamoro tutti i giorni, non so di chi, però ogni tanto. Pensando ad una persona nel mio immaginario, come dedica. Nell'anima profonda delle ore sai che t'amo, non ti verrò a cercare se non il sole delle mattine luminose, non ti cercherò che nelle notti di pioggia, quando sognerò di te, dei tuoi risvegli, fantasticherie di quotidianità, nel riverbero ancestrale delle tue musiche, fanno di me, anima amante dell'essenza pura, del tuo essere vivo dentro, come virgulto e acqua di ristoro, nel fuoco ferocissimo, dei giorni in cui non c'eri. Ti ho cercato a lungo e come dono sei arrivato, inaspettatamente, per risvegliare l'amore intorpidito che più non mi abbandona e che si nutre della tua presenza, antica, nuova, a me bastevole, ruscello lieve, che bagna il cuore ed è culla di sogni e di vagheggiamento. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS